C'est le quatrième et dernier entretien sur ce thème de la libération. È la quarta riunione intorno a questo tema riguardante la liberazione. C'est un sujet si vaste qu'il faudrait 2 jours au moins pour en parler. È un tema così vasto che ci vorrebbero almeno 2 giorni di tempo per parlarne. Alors la difficulté, c'est de choisir ce qu'il faut dire. La difficoltà rimane quella di scegliere quello che dovremmo dirci. En tout cas, on ne se trompe pas quand on donne d'abord la parole au Seigneur. Ma credo che non ci sbagliamo quando diamo la parola prima di tutto al Signore. Et je vous invite à ouvrir votre Bible dans l'évangile de Jean au chapitre 14. Quindi vi invito ad aprire le vostre Bibbie nel capitolo 14 del Vangelo di Giovanni, Et au verset 12. al versetto 12. En vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais, il en fera de plus grandes parce que je vais au Père. Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Rileggo questo versetto 12. In verità vi dico che chi crede in me farà anch'egli le opere che faccio io e ne farà di maggiori, perché io me ne vado al Padre e quel che chiederete nel mio nome lo farò, affinché il Padre sia glorificato nel Figliuolo. Se chiederete qualche cosa nel mio nome, io lo farò. Quand je disais hier que nous avions une puissance formidable entre nos mains, vous en trouvez dans ce texte la confirmation. Quando vi dicevo ieri che abbiamo tra le mani una potenza straordinaria, ebbene in questo testo ne trovate la conferma. Nous ferons les œuvres qu'il a faites. Noi faremo le opere che egli ha fatto. Jésus est le libérateur. Gesù è il liberatore Et nous le sommes avec lui, par lui, pour lui. e noi lo siamo con lui, per lui e con lui e per mezzo di lui. Et quand nous demandons, mais avec quelle puissance, E quando ci chiediamo ma con quale potenza possiamo, il répond au verset 17, risponde al versetto 17, l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir demeure avec vous, il sera en vous. dice lo spirito della verità che il mondo non può ricevere, dimora in voi e sarà con voi. Ce n'est donc pas par nous-mêmes, c'est par le Saint-Esprit. Quindi non sarà con i nostri mezzi, ma sarà per lo Spirito Santo. Et vous trouvez encore au verset 26, E al versetto 26 noi leggiamo ancora queste parole. l'Esprit Saint que le Père enverra en mon nom vous enseignera toutes choses, vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Dice lo Spirito Santo che il Padre manderà nel mio nome, vi insegnerà ogni cosa e vi rammenterà tutto quello che vi ho detto. Et il est encore dit, Inoltre, au chapitre 16, al capitolo 16, au verset 8, al verso 8, le Saint-Esprit, quand il sera venu, convaincra le monde. quando lo Spirito Santo sarà venuto, convincerà il mondo En ce qui concerne le péché, le jugement, la justice. quanto concerne la giustizia, il peccato, la giustizia e il giudizio. Et au verset 13, quand le Saint-Esprit sera venu, il vous conduira dans toute la vérité. Il versetto 13 dice quando lo Spirito Santo sarà venuto, vi guiderà in tutta la verità. Et enfin, au verset 25, Al versetto 25 dello stesso capitolo, au verset 15, il prendra tout ce qui est à moi et il vous l'annoncera. al versetto 15 del capitolo 16 dice prenderà le cose mie ve le annuncerà.
Si j'ai lu tous ces textes, Se ho letto questi brani c'est pour bien mettre les choses en place. è per mettere le cose al loro giusto posto. Ce n'est pas l'homme qui est extraordinaire. Non è l'uomo straordinario, Ce n'est pas l'homme qui peut. non è l'uomo che può, C'est le Saint-Esprit. ma è lo Spirito Santo. Dans l'homme, oui. È lo Spirito Santo nell'uomo, sì, è vero. Au travers de l'homme, oui. Per mezzo dell'uomo, è vero. Quand l'homme le veut avec l'Esprit. E quando l'uomo lo vuole, per mezzo dello Spirito. Alors, est-ce que nous sommes des hommes ou des femmes en accord avec l'Esprit? Allora noi ci chiediamo, siamo degli uomini e delle donne che sono in accordo con lo Spirito? C'est vraiment la question à poser. Questa è la domanda che dobbiamo porci. Alors ici, j'aimerais ouvrir une brève parenthèse. E qui vorrei aprire una parentesi, una breve parentesi. Ces dernières années, par la grâce de Dieu, il y a eu ce qu'on a appelé le mouvement charismatique. In questi ultimi anni, per la grazia di Dio, abbiamo assistito a un movimento che è stato chiamato il movimento carismatico. Je me suis réjoui de cette action du Saint-Esprit. E mi sono rallegrato per l'azione dello Spirito Santo. Parce que cette action a rendu à l'Église qu'il avait un peu laissé de côté, Perché questa azione ha ridato alla Chiesa qualcosa che aveva lasciato un pochino da parte, la découverte des dons charismatiques e cioè la scoperta dei doni carismatici, avec toute leur richesse et leur diversité. con tutta la loro ricchezza e la loro diversità. Ça fait aussi partie du Saint-Esprit. Perché questi fanno anche parte dello Spirito Santo. Il révèle le Christ, sa parole, Lo Spirito Santo rivela il Cristo, la sua parola, et pour la mettre en pratique, il nous équipe de beaucoup de dons. e per metterla in pratica questa parola ci equipaggia di vari doni. Et c'est la raison pour laquelle, je le crois, à cause de cette découverte, E per questo motivo, e io lo credo fermamente, che a motivo di questa scoperta nous avons retrouvé le ministère de guérison et de libération. noi abbiamo ritrovato il ministero della guarigione e della liberazione. Mais il y a un très grand danger. Ma qui c'è un grave pericolo. Et parce que je vis ces choses depuis de très nombreuses années, E siccome vivo queste cose da tantissimi anni, j'ai été rendu conscient de ces dangers. mi sono reso conto, sono ora consapevole di questi pericoli. On risque toujours de prendre une partie de ce que Dieu nous offre et non pas le tout. Perché si rischia sempre di accettare una parte di quello che Dio ci offre e non il tutto. Alors bien sûr, c'est merveilleux de découvrir les dons. Quindi è bellissimo scoprire i doni C'est merveilleux de les exercer ed è bellissimo esercitare i doni, parce qu'on voit des miracles, perché si vedono i miracoli, parce qu'on voit le Saint-Esprit à l'œuvre. perché si vede lo Spirito Santo agire all'opera. Mais le Saint-Esprit veut agir en accord avec nous. Ma lo Spirito Santo vuole agire in piena armonia con noi, in accordo con noi. Alors ce qui est très nécessaire Quindi- avec les dons, Quindi quel che è importante, anzi molto necessario con i doni, ce sont les fruits. sono i frutti, Parce qu'il y a les fruits de l'Esprit. perché ci sono anche i frutti dello Spirito. Et j'ai dû découvrir que la pratique des dons n'allait pas toujours avec les fruits. E ho dovuto scoprire che la pratica dei doni, l'esercizio dei doni, non è sempre in accordo con i frutti. Alors il y a eu deux erreurs. E quindi ci sono due errori. Il y a eu des communautés chrétiennes où on mettait en avant, en exergue, en lumière tous les dons. Allora ci sono state delle comunità cristiane che hanno messo in evidenza tutti i doni.
mais il n'y avait pas toujours les fruits. ma non c'erano sempre i frutti. Alors la moitié de la vérité, Quindi c'era la metà della verità, c'est un demi-mensonge. ma se c'è una mezza verità non dimentichiamo che è anche una mezza bugia. Il faut toute la vérité. È necessario che ci sia tutta la verità. Jésus-Christ ne peut pas être partagé en Gesù deux. Cristo non può essere diviso Et la vérité, c'est Jésus. e la verità è Gesù Cristo. C'est pas une théorie. La verità non è una teoria. Les théories, vous pouvez prendre ce que vous voulez. Nelle teorie voi potete scegliere quello che volete. Des doctrines, vous pouvez prendre ce que vous voulez. Nelle dottrine voi potete scegliere quello che volete. Mais si c'est Jésus-Christ qui est la vérité, Ma se Gesù Cristo è la verità, vous avez à voir les dons et les fruits. voi avrete i doni, ma anche i frutti. Et l'autre erreur, on la trouve dans certaines communautés, E l'altro errore lo si trova in altre comunità. c'est qu'alors il y a les fruits, In queste altre ci sono i frutti, mais on cherche les dons. ma non ci sono i doni, si cercano i doni. C'est beau d'avoir les fruits, È bello avere i frutti dello Spirito, mais on aimerait bien les dons avec. ma vorremmo avere i doni insieme ai frutti. On aimerait bien les dons, mais il faut les fruits avec. Vorremmo i doni, ma vorremmo anche i frutti. Et ce qui est très important, finalement, E finalmente quel che importa c'est que le fruit qui maîtrise tous les autres, è che il frutto che domina su tutti gli altri, che dirige tutti gli altri, bien sûr le premier c'est l'amour. certamente il primo frutto è l'amore. Alors vous pourriez dire que c'est ça le fruit qui est la tête. Allora potremmo dire che questo è il frutto principale, il capo, Et c'est vrai. ed è vero. Et le neuvième, c'est la maîtrise de soi. E le neuvième? Le neuvième, E il nono frutto è la padronanza di sé, l'autocontrollo. je dis tout cela parce que dans l'exercice de la libération, Dico queste cose perché nell'esercitare il ministero della liberazione il faut l'amour, ci vuole l'amore, c'est un fruit, e questo è un frutto, il faut les dons, è necessario avere i doni, et puis il faut ce fruit qui est le neuvième dans la liste, Et la puis- maîtrise de e soi. poi bisogna avere questo frutto che è il nono nell'elenco, che è la padronanza di sé. Alors je vais refermer ma parenthèse. Chiudo la parentesi. Au travers de ces dernières années, j'ai vu beaucoup de choses regrettables. Durante questi ultimi anni ho visto molte cose spiacevoli. Des frères et des sœurs qui avaient entendu parler du ministère de la libération, Dei fratelli e delle sorelle che avevano sentito parlare del ministero di liberazione, alors ils ont trouvé ça très juste, très beau, très exaltant, allora hanno trovato tutto questo giusto, bello, esaltante, et ils sont devenus des libérateurs. e sono diventati dei liberatori, Ils chassaient beaucoup de démons, persone che si sono messe a cacciare tanti demoni ils s'attaquaient à beaucoup de puissances, e affrontavano molte potenze, surtout sur les autres. e soprattutto in casa degli altri. Mais ils oubliaient de voir s'il n'y avait pas peut-être aussi en eux quelques puissances à maîtriser Ma et quelques démons à chasser. dimenticavano di guardare in casa loro per vedere se c'era qualche potenza da dominare in casa propria e da cacciare fuori. Et c'est pourquoi j'aimerais vous mettre en garde Ed è per questo che io vorrei richiamarvi, mettervi in guardia, qu'après ces 2 jours, vous vous lanciez dans la bataille che dopo questi 2 giorni voi vi buttiate nella battaglia, in battaglia, sans avoir examiné votre propre vie senza aver prima esaminato la vostra propria vita et surtout sans avoir avec vous
des frères et des sœurs qui rendent témoignage de vos dons e de vos fruits. E soprattutto senza avere con voi dei fratelli e delle sorelle che sappiano discernere, vedere quali sono i vostri doni e i vostri frutti. Même l'apôtre Paul Persino l'Apostolo Paolo n'est pas parti en ministère, en service, tout seul. non è partito per svolgere il suo ministero da solo. Il est parti avec Barnabas. Paolo è partito con Barnaba. Et je ne sais pas si vous savez ce que signifie le nom de Barnabas. E non so se voi sapete tutti che cosa significhi il nome di Barnaba. Parce que son vrai nom, c'était Joseph. Il suo vero nome era Giuseppe. Barnabas, ça veut dire fils de la consolation. Barnaba vuol dire figlio della consolazione. Ça veut dire fils du Saint-Esprit qui est le E consolateur. vuol dire figlio dello Spirito Santo che è il consolatore. Alors le Saint-Esprit était présent en Paul, Lo Spirito Santo era presente nell'Apostolo Paolo, mais il était présent au travers de Barnabas, ma era presente mediante Barnaba, qui était comme un garant che du Saint-Esprit. era, se vogliamo, un garante dello Spirito Santo. Et je crois que c'est cela dont nous avons besoin. Ed è di questo che noi abbiamo bisogno. Nous avons besoin des autres. Noi abbiamo bisogno degli altri. Malheur à celui qui se lance tout seul. Guai a quel tale che si butta da solo. Nous avons besoin des autres. Noi abbiamo bisogno degli altri. Et je le dis pour l'avoir vécu E vi dico questo perché l'ho vissuto et pour le vivre encore maintenant. e perché posso viverlo ancora oggi. À Lausanne, où j'ai vécu plus de 30 ans, A Losanna, dove ho vissuto più di 30 anni, où nous avons créé un centre de libération. dove abbiamo anche dato vita a un centro di liberazione, Nous avons commencé à 5. noi abbiamo iniziato questo lavoro in 5 persone. Mais quand je dis que nous avons commencé à 5, je veux dire encore un détail. Ma quando vi dico che abbiamo cominciato in 5 vorrei aggiungere qualche particolare. Il y avait 3 hommes parmi ces 5. E fra questi 5 c'erano 3 uomini, Mais ils venaient avec leur épouse. ma questi uomini venivano con le loro mogli. Parce qu'un homme sans sa femme, c'est pas encore une garantie. Perché un uomo senza la moglie non è ancora una garanzia. C'est la femme qui, à côté de lui, confirme. È la moglie che ti sta accanto che conferma quello che sei. Il confirme la femme la réalité de la vie en Christ de son mari. È la moglie che conferma la realtà della vita in Cristo del marito. Qu'il soit un afin que le monde croie. La Bibbia dice che siano uno affinché il mondo creda. Alors si un mari n'est pas en accord profond avec sa femme, Quindi se un marito non è in accordo profondo con la moglie, qu'est-ce qu'il veut aller dire aux autres? che cosa vuol dire agli altri? Comment peut-il enseigner les autres? Come possiamo noi insegnare gli altri? Comment peut-il libérer les autres? Come possiamo liberare gli altri? On devrait lui dire, mais est-ce que tu ne devrais pas commencer par ou bien libérer ta femme, ou bien toi être libéré par rapport à ta femme? Si dovrebbe dire, ma dovresti liberarti in relazione a tua moglie o tua moglie liberarsi da te. Et puis je vais ajouter un détail. E vorrei aggiungere un particolare. Nous avons de grandes bénédictions à Lausanne. Noi a Losanna stiamo vivendo delle grandi benedizioni. Et je le dis ouvertement. E ve lo dico apertamente. Nous devons beaucoup à Jeunesse en Mission, E noi abbiamo un grande debito verso Gioventù in Missione. avec lequel nous sommes très en accord à E con Lausanne. questo movimento siamo molto uniti, siamo in pieno accordo. Beaucoup de chants que nous chantons ici nous viennent de Jeunesse en E Mission. molti inni che cantiamo provengono da questo movimento. Et il y a un profond accord entre la Ligue pour la lecture de la Bible et Jeunesse en E Mission. c'è una profonda unità fra l'Unione Biblica e Gioventù in Missione. Et puis il y a un profond accord entre ces deux œuvres et un certain nombre d'églises de Lausanne. E poi c'è molta unità fra queste due opere e molte chiese della città di Losanna.
Et quand je dis de nombreuses églises, ça veut dire des églises aux noms très différents. E quando vi dico molte chiese, mi riferisco a delle chiese con dei nomi molto diversi. Je ne veux pas vous donner tous leurs noms. E non vi do tutti i nomi. Mais comment voulez-vous qu'on aille libérer les autres si les chrétiens entre eux n'ont pas de charité et de véritable Ma come fraternité? volete andare a liberare altri quando i cristiani fra di loro non dimostrano della carità? Il faudrait qu'on se guérisse entre églises. È necessario che noi ci guariamo a vicenda fra chiesa e chiesa. Ça ne me gêne pas d'avoir à côté de moi une église apostolique. Non mi dà fastidio, non mi preoccupa se accanto a me c'è una chiesa apostolica. Ça ne me gêne pas d'avoir à côté de moi une église assemblée des frères. E non mi dà fastidio se accanto a me c'è una chiesa che si chiama le Assemblee dei Fratelli. Ça ne me gêne pas d'avoir une troisième église qui s'appelle l'église de réveil. E non mi dà fastidio se accanto c'è una chiesa che si chiama quella del risveglio. Et puis je pourrais en donner beaucoup d'autres. E vorrei darvi altri nomi. Mais ce qui est important, Quel che importa c'est que nous nous aimions entre frères. è che noi ci vogliamo bene, ci amiamo quali fratelli. C'est que les pasteurs et les anciens de ces églises apprennent à s'aimer. È importante che i pastori e gli anziani di queste chiese imparino ad amarsi. Alors je vais vous dire la vérité. E vi dico la verità. Combien de temps croyez-vous qu'il a fallu aux pasteurs et aux anciens des églises de Lausanne pour apprendre à s'aimer? Quanto tempo pensate abbia dovuto trascorrere perché i pastori e gli anziani delle chiese di Losanna abbiano potuto imparare ad amarsi? Que les pasteurs et leurs femmes, Che questi pastori e le loro mogli, parce qu'il ne faut pas oublier les femmes parmi, e non bisogna dimenticare le mogli, parce qu'il arrive que les pasteurs s'aiment, mais pas encore les femmes. perché può succedere che i pastori si vogliano bene ma non le loro mogli. Oui, oui, ça vous fait sourire, c'est bien, je pense que je Questo tape juste. può farvi sorridere, ma è giusto. Eh bien, il a fallu 5 années. Ebbene, abbiamo impiegato 5 anni per raggiungere questa meta. Et nous nous sommes vus un jour entier pour prier chaque mois. E passavamo un giorno al mese, un giorno completo, ogni mese, insieme per pregare. Il a fallu donc 60 jours en 5 ans Quindi in 5 anni abbiamo trascorso 60 giorni insieme pregando. Ça veut dire combien nous sommes malades dans les E églises. questo ci dice fino a che punto siamo malati nelle nostre chiese. Simplement pour nous aimer. E semplicemente per poterci amare reciprocamente. Alors on peut attendre du fruit. Quindi a questo punto possiamo aspettarci dei frutti Alors on peut ensuite attendre des dons. e in seguito possiamo aspettarci i doni. Parce que les dons, ils sont donnés à l'Église. Perché i doni sono dati alla Chiesa Ils ne sont pas donnés à une personne. e non sono dati alle persone. Alors il se peut qu'il y ait des dons qui soient dans une Église pour l'autre Église. E può succedere che ci siano dei doni dati ad una Chiesa per l'altra Chiesa. C'est pour ça qu'il a fallu que les barrières ecclésiastiques tombent. Ecco perché è stato importante che le barriere ecclesiastiche cadessero. Non pas pour faire de la confusion doctrinale. Non per fare della confusione dottrinale. Nous croyons en Jésus-Christ révélé par le Saint-Esprit dans l'Écriture. Noi crediamo in Gesù Cristo rivelato dalla Scrittura. Nous croyons que le Saint-Esprit inspire la E parole. noi crediamo che lo Spirito Santo ispira la parola. Nous croyons que Jésus-Christ est le seul sauveur. E noi crediamo che Gesù Cristo è il solo Salvatore. Nous croyons qu'il y a un
seul Seigneur. E noi crediamo che c'è un solo Signore. Et nous croyons qu'il y a un corps de Jésus-Christ. E crediamo che c'è il corpo di Gesù Cristo. Et c'est pourquoi notre vision, c'est l'Église de Jésus-Christ qui est à Lausanne. E per questo che la nostra visione è la Chiesa di Gesù Cristo che è in Losanna. Parce que je ne sais pas ce que c'est que l'Église baptiste, l'Église pentecôtiste, l'Église East. Perché non so che cosa sia la Chiesa battista, pentecostale, eccetera, eccetera. Je connais l'Église corps de Christ. Io conosco la Chiesa corpo di Cristo. Avec différentes familles. E in questa Chiesa ci sono diverse famiglie. Et ça ne me gêne pas que lui s'appelle Barbanotti et moi Re. E dice, questo non mi dà fastidio, che io mi chiami Barbanotti, che lui si chiami Re. Nous nous aimons beaucoup. Noi ci vogliamo bene. J'aime beaucoup mes frères. E amo molto i miei fratelli. À quelle église qu'ils appartiennent. A qualunque chiesa essi appartengano. S'ils confessent avec moi ce Seigneur Jésus-Christ révélé dans la Se parole. loro confessano con me questo Signore Gesù Cristo rivelato dalla parola. Alors vous vous demanderez pourquoi je dis toutes ces choses. E voi vi chiederete, ma perché dice tutte queste cose? Parce que je veux vous montrer le chemin de la libération. Perché voglio indicarvi la via della liberazione. Vous dire comment on libère, c'est vous dire d'abord sur quel chemin on libère. E dirvi come si ottiene la liberazione significa dire prima di tutto su quale strada si ottiene la liberazione. Parce que Dieu nous donne là rendez-vous. Perché è qui che il Signore ci dà l'appuntamento. Est-ce que vous avez déjà réfléchi au fait que Jésus a dit Avete già pensato a questo fatto che Gesù abbia detto? Je suis le chemin, la vérité, la vie. Lui ha detto io sono la via, la verità e la vita. Non, le chemin. Oui, Il commence par dire je suis le chemin. On traduit via. Chemin via. Ah, pardon. Je m'excuse, j'avais compris vie. Merci. Oui, il commence par là. Dice io sono la via, quindi la strada, il sentiero. Ouais. Alors nous voulons commencer toujours par la vie ou la vérité, Et noi puis vogliamo- si un jour on arrive sur le chemin, on verra. Noi invece vogliamo sempre cominciare dalla vita, dalla verità e poi sulla strada arriveremo in seguito. C'est le contraire. Ma è il contrario. Il faut marcher ensemble Bisogna camminare insieme, sur le chemin. a camminare su questa strada. Et pour marcher ensemble, il faut être en accord avec lui. E per camminare insieme bisogna essere d'accordo con Lui Être en accord les uns avec les e autres. essere d'accordo gli uni con gli altri. Et ce qui nous unit, c'est l'amour. E quel che ci unisce è l'amore. Alors dans l'amour, ensemble, on trouve la vérité, E nell'amore insieme noi troviamo la verità. et la vérité affranchie et nous conduit à la vie. E la verità ci libera e ci conduce alla vita. Voilà la première partie de mon message de cet après-midi. Ecco la prima parte del mio messaggio di questo pomeriggio. Et maintenant la seconde partie. Vediamo la seconda parte. Comment libérer? Come liberare? Il faut que nous fassions une différence entre puissance céleste et esprit ou démon. Dobbiamo fare una differenza fra potenze celesti e spiriti, Oui, esprit ou démon. e spirito o demone. Nous avons beaucoup parlé hier des puissances. Ieri abbiamo parlato parecchio delle potenze, Domination, autorité. dei principati, delle autorità. J'ai dit très peu de choses des démons. E ho parlato poco dei demoni J'en veux dire très peu de choses au milieu de vous cet e après-midi. dirò poche cose questo pomeriggio. Qui sont les démons? Chi sono questi demoni? Il n'y a pas de réponse biblique certaine. Non c'è una risposta biblica certa. La seule chose que je puisse dire, La sola cosa che posso dirvi c'est que ce sont des créatures célestes è che sono delle creature celesti et qu'ils ne ressemblent pas aux anges. e che non assomigliano agli angeli, Pour deux raisons, je puis le dire. per due motivi che vi do.
c'est que quand les anges nous sont présentés dans l'Écriture, è che quando nella scrittura ci vengono presentati gli angeli, ils ont tous un corps, ils ont même des ailes, questi angeli ci vengono presentati con un corpo, persino delle ali, ou bien ils peuvent même prendre figure d'homme. oppure possono addirittura prendere l'immagine dell'uomo. Tandis que les démons apparaissent comme des êtres qui n'ont plus de corps. Mentre invece i demoni ci vengono presentati come degli esseri senza corpo. C'est la raison pour laquelle ils cherchent un corps dans lequel entrer. È per questo motivo che cercano dei corpi nei quali entrare. Vous vous souvenez comment Jésus, voulant chasser les démons, ceux-ci protestent. Voi vi ricordate quando Gesù vuole cacciare i demoni, questi demoni protestano. Et c'est la raison pour laquelle lorsqu'on chasse des démons, ils offrent une résistance. Ed ecco per quale motivo quando si vuole cacciare il demone, questo presenta una certa resistenza. Ils ne veulent pas quitter le corps dans lequel ils habitent. Il demone non vuole lasciare il corpo nel quale abita. Et s'ils le quittent, ils ont demandé à Jésus d'aller dans un autre corps. E prima di lasciarlo chiedono a Gesù di poter andare in altri corpi. Nous pourrions longuement parler de ces créatures, j'en reste à ces Noi détails. potremmo parlare lungamente di queste creature, ma mi fermo a questi pochi particolari. Je veux simplement dire encore qu'ils sont intelligents, Vorrei semplicemente aggiungere che sono intelligenti, qu'ils peuvent avoir peur, che possono aver paura, qu'ils peuvent même être irrités, che possono essere irritati, qu'ils sont forts, puissants, sono forti, potenti, et qu'ils peuvent même devenir dangereux dans leur agressivité. e che nella loro aggressività possono essere pericolosi. C'est pourquoi il ne faut pas s'attaquer aux démons sans être équipé. Quindi non possiamo affrontare i demoni senza essere ben equipaggiati. Mais ce que je voudrais souligner parmi vous, Ma quello che vorrei sottolineare fra voi, c'est la différence profonde à faire entre les puissances et les démons. è la differenza che dobbiamo fare fra le potenze e i demoni. J'ai parlé hier de la puissance du temps, Ieri abbiamo parlato della potenza del tempo, j'ai parlé de la puissance de Mammon. abbiamo parlato della potenza di Mammona. On ne peut pas chasser le temps, Non possiamo cacciare il tempo, on ne peut pas chasser Mammon. non possiamo cacciare Mammona. Vous n'auriez plus d'argent dans votre In porte-monnaie. questo caso non avreste più denaro nel portamonete. Mais on peut maîtriser le temps. Ma noi possiamo Maîtriser. dominare il tempo. Oui, le maîtriser, ne pas être soumis au temps, mais le maîtriser. Quindi padroneggiare il tempo, proprio possederlo. Oui. Parce qu'autrement, on est l'esclave du temps. Altrimenti diventiamo schiavi del tempo. C'est comme avec l'argent. E questo è la stessa cosa per il denaro. Moi, je ne veux pas devenir l'esclave de l'argent. Io non voglio diventare lo schiavo del denaro, Je veux faire de Mammon mon serviteur, ma voglio fare di questo mammone il mio servitore, pas mon maître. non il mio maestro. C'est pourquoi j'ai à paralyser, à lier les puissances célestes. Ecco perché sono chiamato a paralizzare, a legare le potenze celesti. C'est pour ça qu'il est dit ce que vous liez sur la terre sera lié dans les Ecco cieux. perché ci viene detto quello che voi legherete sulla terra sarà legato nei cieli. Parce qu'il y a des puissances qui nous dominent. Perché ci sono delle potenze che ci dominano. Alors je ne veux pas, je veux lier cet homme fort, comme dit Quindi Jésus, voglio legare questo uomo forte, questa potenza, pour que je sois libre. per poter essere libero. Donc il y a parfois que je dois lier la puissance qui domine quelqu'un pour pouvoir libérer ce quelqu'un. Quindi è necessario a volte legare la potenza che domina per poter liberare qualcuno. Tandis que les démons, j'ai à les chasser. Mentre invece i demoni sono chiamato a cacciarli, Parce qu'ils doivent sortir. perché questi demoni devono andarsene. Cette différence étant bien comprise, E quando noi abbiamo capito questa differenza, on en peut venir enfin à ce comment. allora possiamo parlare di come dobbiamo agire.
Alors vous mesurez là qu'on va faire un tout petit résumé de ce qu'on a vu ces jours précédents. Allora noi faremo adesso un piccolo riassunto delle cose che abbiamo visto insieme i giorni scorsi. Quand j'ai quelqu'un en face de moi avec lequel je dialogue, Quando c'è qualcuno di fronte a me col quale dialogo, parlo, j'ai à me demander qui il est. devo chiedermi chi è questo tale che mi sta di fronte. Alors on peut avoir plusieurs réponses. Allora a questo punto posso avere alcune risposte, diverse risposte. Je peux avoir affaire à un païen. Posso avere di fronte a me un pagano, Je ne dis pas ça avec mépris. e non dico questo con disprezzo, C'est quelqu'un qui ne connaît pas Jésus-Christ. cioè qualcuno che non conosce Gesù Cristo. Ou bien j'ai affaire peut-être à quelqu'un qui est religieux, O forse ho di fronte a me qualcuno che è religioso, mais il n'est pas chrétien. ma non è cristiano. Il y a beaucoup de religions dans ce monde, E in questo mondo ci sono tante religioni, mais être chrétien, c'est autre chose. ma essere cristiani è un'altra cosa. Ou bien je peux avoir affaire à quelqu'un qui est converti, Oppure ho a che fare con qualcuno che è convertito, et ça veut dire quelque chose de très précis. e questo vuol dire qualcosa di molto preciso. Ça veut dire quelqu'un qui est tourné vers Dieu, Vuol dire che è qualcuno che si è voltato verso Dio, mais il n'est pas encore régénéré. ma non è ancora rigenerato. Nicodème était tourné vers Dieu. Nicodemo si era rivolto a Dio, Il allait au temple, andava al Tempio, il connaissait la loi, conosceva la legge il était même docteur en théologie, ed era anche dottore in teologia, mais il n'était pas né de nouveau. ma non era nato di nuovo. Et c'est ce que Jésus lui a dit. È questo che Gesù ha detto a Nicodemo. Et vous savez son étonnement. E voi vi ricordate il suo stupore. Alors quand j'ai quelqu'un en face de moi, Quando io mi trovo davanti a qualcuno, je dois m'interroger. io devo interrogarmi, Parce que la libération, elle intervient dans un contexte très précis. perché la liberazione avviene in un contesto preciso. Qui est la personne qui est en face de moi? Chi è la persona che mi sta di fronte? Païen, religieux, converti, régénéré? Pagano, religioso, convertito, rigenerato? Voilà déjà 4 types différents. Ecco 4 tipi di persone diverse. Et puis s'il me dit qu'il est né de nouveau, E poi se questa persona mi dice che è nata di nuovo, est-ce que le Seigneur a maîtrisé toute sa personne? allora io mi chiedo, ma il Signore è padrone di tutta la sua persona? Parce qu'il y a des gens qui ont le cœur touché, rempli par le Seigneur. Perché ci sono delle persone che hanno il cuore toccato, ripieno del Signore, Mais leur intelligence reste encore la dominante en eux. ma la loro intelligenza, il loro sapere rimane ancora chi domina in loro. Alors ce sont des êtres qui sont partagés Allora qui troviamo delle persone che sono divise, parce que avec leur cœur, ils aiment le Seigneur. perché col cuore amano Dio, Mais il y a des contradictions parce que leur intelligence n'a pas encore été soumise au ma c'è Saint-Esprit. in loro una contraddizione perché la loro intelligenza non è ancora sottomessa. Et puis il y a des gens qui sont dans le sens contraire. E poi ci sono quelli che si trovano nella posizione opposta, contraria. Alors ils ont toute leur intelligence tournée vers le Seigneur, Hanno tutto il loro sapere, la loro intelligenza rivolta a Dio, éclairés par Illuminata. l'Esprit, illuminata dallo Spirito, mais ils ont un cœur un peu dur ma hanno un cuore un po' duro, parce qu'ils ont un cœur qui a été beaucoup blessé par l'existence. perché hanno un cuore che è stato parecchio ferito dalla vita, dall'esistenza. Oui, il y a beaucoup de brebis blessées et de brebis malades. Ci sono molte pecore ferite, malate. Alors vous le voyez, quand on veut entreprendre la libération, Quindi vedete che quando si vuole intraprendere, cominciare questo ministero di liberazione,
Il faudrait savoir à qui on a affaire. Bisogna rendersi ben conto di chi abbiamo di fronte. J'ai peur des chrétiens à versets bibliques. Io ho paura di quei credenti che vanno avanti a colpi di versetti biblici. Ils connaissent bien leur Bible. Persone che conoscono bene la loro Bibbia Alors ils rencontrent les gens. e appena incontrano qualcuno, Et puis alors, suivant ce qu'ils entendent, a secondo di quello che sentono dire, ils sortent de leur portefeuille un verset biblique, un autre verset biblique. tirano fuori dal loro portafoglio un versetto biblico, un altro versetto biblico. Moi, je me souviens de cet homme qui, dans un village de chez nous, s'appelait l'Épître aux Galates. Mi ricordo di quest'uomo di un villaggio di casa nostra, lo chiamavano l'Epistola ai Galati. Parce que chaque fois qu'il parlait avec les gens, il avait un verset biblique qu'il tirait de l'Épître aux Galates. Perché tutte le volte che parlava con qualcuno tirava fuori un versetto biblico che traeva dalla lettera ai Galati. Mauvais soldat. Eh? Mauvais soldat. Ah, quando è così siamo dei cattivi soldati. On aimerait les renvoyer à leur école de recrues. E sarebbe bene rimandarli alla scuola Militaire. l'école de recrue, come si dice, a fare il car. À qui ai-je affaire? Chi è questa persona che mi sta di fronte? Et faut-il rappeler que, en dialoguant avec lui, l'amour est primordial. E ricordiamoci che nel dialogo che noi abbiamo con la persona che ci sta di fronte, l'amore rimane la cosa essenziale. Et c'est pourquoi la règle première d'une libération, E quindi la regola prima per un ministero di liberazione c'est de savoir écouter. è quello di saper ascoltare. Écouter. Ascoltare. Écouter. Ascoltare ancora. Et si je n'ai pas bien entendu, bien discerné, E se non ho capito bene, se non ho potuto discernere bene, écoutez encore. ascoltiamo ancora. C'est les autres qui doivent parler, c'est pas vous. Non siamo noi che dobbiamo parlare, sono gli altri che devono parlare. Si vous n'êtes pas capable de vous taire, vous ne serez jamais un libérateur. E se voi non siete capaci di stare zitti, di ascoltare, non sarete mai dei liberatori. Est-ce que vous savez qu'on a 2 oreilles et une langue? Voi sapete che abbiamo 2 orecchie e una sola lingua, Alors il faut écouter 2 fois plus qu'il ne faut parler. quindi bisogna ascoltare almeno 2 volte più di quanto si parla. Les chrétiens parlent trop. I cristiani parlano troppo Ils n'écoutent pas. e non ascoltano. C'est le premier mot de Dieu à Israël. È il premier? Mot de Dieu à Israël. È la prima parola di Dio a Israele. Écoute Israël. Ascolta Israele, Écoute. ascolta. Alors écoutez les chrétiens. Quindi ascoltate voi. Et quand vous avez bien écouté, alors vous devez discerner. E quando voi avrete ascoltato bene, attentamente, dovrete a questo punto discernere Quel est son besoin? qual è il suo bisogno. Parce que vous n'êtes pas là pour satisfaire votre théologie. Perché in questi casi non siamo lì per soddisfare la nostra teologia. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui sortent d'une école biblique ou d'une école de théologie, alors ils ont toute espèce de programme en tête. E ci sono dei giovani che escono da una scuola biblica o da una scuola di teologia e hanno qui tutto il loro programma pronto da trasmettere. Je suis pas là pour appliquer ma théologie. Ma quando ho qualcuno di fronte non sono lì per applicare la mia teologia. Je suis là pour répondre aux besoins de l'autre. Sono lì per rispondere ai bisogni dell'altro. Quel est son besoin? Qual è il suo bisogno? Pour ça, il faut donc le connaître. E per questo è necessario conoscerlo questo bisogno. Pour ça, il faut l'avoir bien écouté. Bisogna aver ascoltato bene. Pour ça, il faut avoir du discernement. E per far questo è importante avere del discernimento.
Où a-t-elle mal? Dov'è il suo male? Dans son âme? Nell'anima sua? Dans son corps? Nel suo corpo? Est-ce que c'est psychosomatique? È un male psicosomatico? Est-ce que c'est mental? È un male mentale? Est-ce que c'est dans sa relation avec... O viceversa? Est-ce que c'est dans une bonne ou une mauvaise relation avec lui-même? E quest'uomo forse, o questa persona, ha cattive relazioni con se stesso? Buone o cattive relazioni con se stesso? Est-ce que c'est dans sa relation avec Dieu? Dipende forse dalla sua relazione con Dio? Vous voyez toutes les questions qu'il faut se poser? Quindi vedete quante domande dobbiamo porci. Mais c'est par là que passe la libération. E la liberazione passa attraverso questi interrogativi. Et c'est ici qu'interviennent deux dons du Saint-Esprit. Ed è in questi casi che intervengono due doni dello Spirito Santo. C'est le don de discernement des esprits. È il dono del discernimento degli spiriti. Parce que par la même bouche qui répond à mes questions, Perché con la stessa bocca che rispondo alle domande, ou par la même bouche qui parle, o la stessa bocca che parla, je peux entendre trois voix. posso ascoltare almeno tre voci. Je peux entendre la voix de Dieu, Posso udire la voce di Dio, je peux entendre la voix de la personne, posso udire la voce della persona et puis je peux entendre la voix du démon. e posso anche ascoltare la voce del demone. Parce que quand quelqu'un est démoniaque, Perché quando qualcuno è indemoniato, le démon parle par sa bouche. il demone parla attraverso la bocca, mediante la bocca dell'indemoniato. Et puis je veux le dire, le démon me regarde par les yeux de la personne. E voglio dirvi anche questo, che il demone ci guarda con gli occhi della persona che ci sta di fronte. Ou bien alors le démon s'agite par les membres de la personne. Oppure il demone si muove con le membra, attraverso le membra della persona che ci sta di fronte. C'est pourquoi dans un échange avec quelqu'un, Ed ecco perché è importante nello scambio che si ha con qualcuno, il faut bien la regarder bisogna guardare bene in faccia pour voir ce qu'il y a dans ses yeux, per vedere quello che c'è negli occhi, il faut entendre ce qu'il y a dans sa bouche, per ascoltare quello che c'è nella sua bocca, et parfois il faut voir ce qui agite ses mains e discernere che cos'è che fa agitare quelle mani, ou son quei visage movimenti del viso ou certains mouvements de son o corps. certi movimenti del corpo. Ça a beaucoup d'enseignements pour la libération. Da tutto questo possiamo trarre tanti insegnamenti per quel che riguarda la liberazione. Et puis je veux en venir à la dernière partie. E arrivo adesso all'ultima parte. Comment alors, si on discerne qu'il y avait un démon ou des démons, Allora, a questo punto, se io posso discernere che ci sono dei demoni, un demone o dei demoni, comment agir? come devo agire? Alors je ne vais pas passer des heures à vous décrire ces choses. Non passerò molto tempo a descrivervi queste cose Je n'aime pas ces e descriptions. non mi piace fare queste descrizioni. Ouvrez votre Bible. Aprite le vostre Bibbie Vous verrez assez de descriptions de libération de e démoniaques. voi troverete sufficienti descrizioni di liberazioni dai demoni. Oui, c'est pas toujours beau à voir. E certamente non sono belli da vedere. Ça peut s'accompagner de cris épouvantables. Queste liberazioni possono essere accompagnate da gridi tremende. Les gens peuvent être jetés par terre. A volte le persone vengono gettate a terra, Ils peuvent en effet vous insulter possono persino insultarvi, parce que le démon vous insulte. perché il demone vi insulta. Alors bien sûr, là, il faut être très présent et discernant. E allora in questi casi bisogna essere veramente presenti e avere spirito di discernimento, Ce n'est pas contre la chair et le sang, perché non stiamo combattendo contro carne e sangue,
Ce n'est donc pas contre la personne. Quindi non siamo contro la persona. Cette personne, nous avons à l'aimer. Questa persona che ci sta di fronte, noi dobbiamo amarla. L'aimer. Amarla. Avoir de la compassion. Avere compassione. Mais l'esprit qui l'habite, celui-là, je n'ai pas à l'aimer. Ma quello spirito che abita questa persona, io non devo amarlo. Et j'ai à prendre autorité sur lui. E devo assumere autorità su questo spirito. Alors je vais simplement dire comment, enfin, je procède. Vi dico semplicemente come procedo a questo punto. C'est la dernière chose que je fais quand c'est possible. E questa è l'ultima cosa che faccio, quando è possibile farlo, De chasser le démon. di cacciare il demone. Oui, je dis bien la dernière chose. E vi dico, ripeto, è l'ultima cosa che faccio. Pourquoi? Perché? Parce que si je chasse le démon Perché se caccio il demone, sans m'être assuré de toute la guérison de la personne, senza essermi assicurato di tutta la guarigione della persona, sans m'être assuré de la communion de la personne avec Dieu, senza essermi assicurato della comunione di questa persona con Dio, sans m'être assuré que cette personne se pardonne à elle-même et pardonne aux autres, senza essermi assicurato che questa persona perdona a se stessa e perdona gli altri, sans m'être assuré que cette personne a des blessures que je peux d'abord guérir, senza essermi assicurato prima che questa persona ha delle ferite interiori che posso guarire, sans m'être assuré que cette personne a peut-être des rancunes très profondes Senza- contre ceux qui lui ont fait tellement de mal. essermi assicurato che questa persona ha in sé del rancore, un rancore profondo verso le persone che hanno fatto del male a questa persona. Je ferai du mauvais travail. Se io non so tutte queste cose, non mi rendo conto di tutte queste cose, farei del cattivo lavoro. Parce que la Bible nous avertit. Perché la Bibbia ci avverte. Si on chasse le démon, Se noi cacciamo il demone et puis que la maison n'est pas appropriée, e nettoyée, questa casa non è pulita, non è ripulita, ils reviennent 7 fois plus nombreux. dice ritornerà 7 volte con 7 altri spiriti. Donc l'état de la personne est pire après qu'avant. Quindi lo stato di questa persona sarà peggiore dopo che prima. C'est pourquoi je suis très sévère à l'égard de ceux qui chassent les démons à la Ecco. manière légère. Ecco perché sono molto severo con coloro che vogliono cacciare i demoni o pretendono di cacciare i demoni in maniera leggera, con leggerezza. Non, il faut être sérieux dans ce que nous faisons. In quel che facciamo dobbiamo essere seri, Si nous voulons être serviteurs du Seigneur. se noi vogliamo essere dei servi dell'Eterno. Et c'est pourquoi la première chose, Ed ecco perché la prima cosa, moi j'invite toujours la personne à prier avec moi. io invito per prima cosa la persona che mi sta di fronte a pregare con me. Elle ne peut pas, direz-vous. Questa persona non può pregare con me, Peut-être, ma forse sì, mais elle va, après vous, répéter ce que vous dites. ma forse ripeterà con voi quello che state dicendo. Vous lui aidez à prier. E voi aiuterete questa persona a pregare. Et qu'est-ce que je prie? E che cosa dico? Je proclame la seigneurie de Jésus-Christ. Proclamo la signoria di Gesù Cristo. Je proclame la victoire de Jésus-Christ Proclamo la vittoria di Gesù Cristo sur toute puissance. su tutte le potenze. Oui, je le proclame. Proclamo la sua vittoria. Alors si la personne peut le faire avec moi, E se la persona che mi sta di fronte può farlo con me, je suis en train d'enlever au démon tous les crochets auxquels il s'accrocherait. sto togliendo al demone tutti i ganci ai quali si è afferrato. Parce que si la personne peut professer cela, Perché se la persona può professare la signoria di Gesù Cristo, c'est qu'elle est en train d'être libérée. vuol dire che sta trovando la liberazione.
Parce que si elle ne peut pas le faire avec moi, perché se non può farlo con me, alors elle va rester bloquée. rimarrà bloccata. Et déjà, ce blocage est pour moi un signe. E questo fatto di rimanere bloccati è già un segno. Un signe que sur un point ou sur un autre, il y a une présence là qui ne veut pas la laisser dire que Jésus est Seigneur. Un segno che in un senso o nell'altro c'è qualcosa che la tiene per non lasciarla dire che Gesù Cristo è Signore. Et si je proclame que le sang du Christ nous lave de tout péché, E se proclamo che il sangue di Gesù Cristo ci purifica, ci lava da ogni peccato, et que devant le sang de Jésus, le démon n'a plus aucun droit d'accuser, e che davanti al sangue di Gesù Cristo il demone non ha più alcun diritto di accusare, et si je dis que le Seigneur est le libérateur, e se dico che il Signore è il liberatore, et que la personne peut le dire, e che la persona può dirlo, ripeterlo, il arrive souvent que le démon s'en aille tout seul. succede sovente che il demone se ne vada così, Parce qu'il sait qu'il a perdu la partie. perché sa che ha perso la partita. Il n'y aura pas de manifestation. E in questi casi non ci sono manifestazioni spettacolari. Ça se passera très calmement, Sarà qualcosa che succederà nella calma. mais je vais vérifier beaucoup de choses. Ma qui a questo punto devo verificare molte cose, Parce que je sais où se cache le démon. perché so benissimo dove si nasconde il demone. Il se cache derrière des péchés non avoués. Si nasconde dietro ai peccati non confessati. Il se cache derrière des pratiques occultes non Si confessées. nasconde dietro a pratiche occulte non confessate. Il se cache derrière beaucoup de blessures non mises en lumière. Si nasconde dietro a tutte quelle ferite che abbiamo dentro che non abbiamo mai confessato. C'est pourquoi, au fur et à mesure que je travaille à la libération de quelqu'un, Ed ecco perché nella misura in cui lavoro per aiutare qualcuno a liberarsi, est-ce que tu es prêt à pardonner? allora devo dire, ma sei pronto a perdonare? Est-ce qu'il y a quelqu'un à qui tu as gardé rancune? E c'è qualcuno col quale hai del rancore, verso il quale hai del rancore? Est-ce qu'il y a quelqu'un à qui tu devrais aller demander pardon? Hai forse qualcuno col quale tu devi andare a aggiustare alcune cose? Oui, je travaille à sa guérison intérieure. E io lavoro in questo modo alla guarigione interiore della persona. Alors je pose beaucoup de questions Mi pongo molte domande et au fur et à mesure que les choses viennent en lumière, e man mano che le cose vengono alla luce, alors on les met sous le sang du Christ, allora le confessiamo, le mettiamo sotto il sangue di Cristo on déclare le pardon à la personne, e dichiariamo il perdono della persona on met en ordre les choses qui doivent être mises en ordre, e si mette ordine nelle cose che devono essere messe in ordine. et ce qu'on appelle la libération, E quella che noi chiamiamo la liberazione ça s'est passé sans bruit aucun, è avvenuta senza alcun rumore, car je ne recherche pas l'extraordinaire. perché quando svolgo questo ministero non cerco le cose spettacolari, straordinarie. On n'est pas au cirque, Non siamo in un circo, parce qu'il y a des exorcistes qui font du cirque. perché ci sono degli esorcisti che fanno del circo, Ils aiment le spectacle. gente che ama lo spettacolo. Si le spectacle doit arriver, il veut déjà arriver sans que vous ayez à le rechercher. E se lo spettacolo deve avvenire, viene senza cercarlo. Parce que je vais dire quand même deux mots de ce qui peut arriver. E vorrei però, proprio per questo vorrei dire due parole di quello che potrebbe anche succedere. Parce que dans ce travail de libération, les choses peuvent être très contrariées par l'adversaire. Perché in questo ministero di liberazione il lavoro può essere intralciato, ostacolato dall'avversario. Parce que l'adversaire peut alors vous résister E l'avversario può resistere
il peut vociférer, può vociferare, il peut vous insulter, può insultarvi, il peut devenir agressif, può diventare aggressivo, il peut chercher à faire du mal à la personne. può cercare di fare del male alla persona posseduta. Alors là, il faut avoir la maîtrise, Allora qui bisogna avere la padronanza la domination sur toutes ces puissances. su queste potenze. Ça, c'est un fruit de l'esprit. E questo è il frutto dello Spirito, La maîtrise la padronanza. dans la puissance de Jésus. La padronanza per la potenza di Gesù Cristo. Il faut avoir l'autorité du Seigneur. Dobbiamo avere l'autorità del Signore. Et il faut apprendre à la personne qui est avec vous elle-même à entrer dans cette maîtrise. E bisogna aiutare, insegnare alla persona che ci sta di fronte a entrare in questa padronanza di sé. Au nom de Jésus, E nel nome di Gesù elle doit elle-même, avec vous, deve con voi collaborer collaborare à chasser le démon, e collaborare a cacciare il demone, à empêcher qu'il crie par sa bouche, a impedire al demone di gridare tramite la bocca del posseduto, à empêcher qu'il la précipite par a terre. impedire che la butti a terra. Et là, il faut apprendre tout cela avec la personne. E tutto questo dobbiamo impararlo assieme alla persona che abbiamo di fronte. Un dernier mot à ce sujet. Un'ultima parola a questo riguardo. Je lui ordonne de sortir par la bouche. E ordino di uscire, al demone di uscire attraverso la bocca. Pourquoi? Perché? Parce que le démon est un esprit. Perché il demone è uno spirito. Alors il peut sortir avec le mot esprit, il peut sortir par le souffle, qui est aussi un esprit. E può uscire attraverso il soffio, che è anche uno spirito. Et puis il ne pourra pas blesser la personne s'il sort par la bouche. E se esce dalla bocca non può ferire la persona. Alors bien sûr, ça peut s'accompagner de beaucoup de convulsions. E questo può succedere che sia accompagnato da convulsioni. Ça peut durer, E questo può anche durare. mais j'aimerais dire juste une chose. Ma aggiungo una cosa, Si ça dure trop, se questo dura troppo, et quand je dis trop, c'est au-delà d'une demi-heure, e quando dico troppo mi riferisco a un periodo che può superare mezz'ora, c'est qu'il y a quelque chose qui n'est pas en ordre. vuol dire che lì c'è qualcosa che non va. C'est ou bien que vous n'êtes pas en ordre, vous, O voi stessi che state operando non siete a posto, et vous auriez à prier et à jeûner pour savoir pourquoi. e in questo caso voi dovrete pregare e digiunare per sapere, conoscere i motivi. Ou bien alors la personne n'a pas tout dit. Oppure la persona che è di fronte non ha detto tutto, non ha confessato tutto. Alors il faut arrêter ce ministère momentanément. Quindi momentaneamente sarebbe bene non più svolgere questo ministero. Et d'autant plus que pour la personne, c'est fatigant. Pardon? Pour la personne, c'est fatigant. Soprattutto perché per la persona è faticoso questo. Elle peut être épuisée par ce combat. E una persona può essere sfinita da questo combattimento, Parce qu'il arrive qu'elle crie. perché può succedere che si emettano dei gridi. Elle est agressée intérieurement. Queste persone possedute possono essere aggredite interiormente. Alors on arrête tout. A questo punto è meglio fermarsi Et puis on dit à la personne, est-ce qu'il n'y a pas une chose que tu n'as pas confessée? e poi si può dire a questa persona: ma forse c'è qualcosa che tu non hai confessato? Il faut reprendre la guérison E intérieure. quindi ricominciare dalla guarigione interiore. Il faut reprendre toute cette révision de sa propre vie, de libération. Quindi ricominciare questa revisione della sua vita con questo ministero di liberazione.
alors c'est souvent que dans ces moments-là viennent d'autres confessions. E proprio a questo momento può succedere, succede sovente, che vengano fuori nuove confessioni. Ou bien alors à ce moment-là, le Saint-Esprit vient et révèle à la personne des choses qu'elle avait E lo oubliées. Spirito Santo interviene e rivela a questa persona cose dimenticate. Ou bien alors vous les révèle à vous-même. Oppure le rivela a voi stessi. Et c'est là qu'est le second don du Ed è Saint-Esprit, qui che noi vediamo il secondo dono dello Spirito Santo, qui est un don de connaissance. che è il dono della conoscenza. Une connaissance exacte de ce qu'il y a dans la personne. La conoscenza precisa di quello che sta succedendo nell'altro. Et ce don peut être donné par une vision E questo dono può essere dato tramite una visione ou bien par une connaissance intérieure que le una- Seigneur vous donne. o una conoscenza interiore che il Signore ci dà particolarmente. Il arrive que la libération ne s'opère pas en une seule fois. Può succedere che questa liberazione non avvenga in una sola volta. Comme on dit, un démon peut en cacher un autre. Si dice che un demone può nasconderne un altro, Parce qu'il peut y avoir des familles de démons. perché ci possono essere delle famiglie di demoni Et ils ont une hiérarchie. e c'è una gerarchia Et c'est parfois les premiers qui s'en vont qui sont les plus petits. e a volte sono i primi che se ne vanno che sono i più piccoli Et puis il y en a d'autres qui se cachent derrière. e altri che si nascondono. Alors tout cela demande beaucoup de sagesse et de discernement. E tutto questo richiede molta sapienza, saggezza e discernimento. Vous me direz, mais qu'est-ce qu'on fait avec les démons lorsqu'ils sortent? Allora qualcuno potrebbe chiedere: ma che cosa succede dei demoni quando escono? Alors moi je vous dis ce que je fais. Io vi dico quel che faccio. Jésus a dit qu'il ferait de ses ennemis son marchepied. Gesù ha detto che farà dei suoi nemici il suo sgabello. Où il a dit qu'on pouvait fouler aux pieds l'adversaire. Ha detto anche che schiacceremo i nostri avversari. Alors je veux pas les mettre sous mes pieds, ça Io ne non voglio m'intéresse pas. mettere i demoni sotto i miei piedi, Mais je les envoie sous les pieds de Jésus. ma li mando sotto i piedi di Gesù. Et puis je leur interdis de toucher à ceux qui sont autour de nous. E vieto loro di toccare, di entrare in coloro che ci stanno attorno. Et j'ai dû apprendre aussi que je devais leur interdire de toucher à ma famille. E ho dovuto imparare anche a dire ai demoni di non toccare la mia famiglia. Je crois que je ne veux pas dire davantage à ce sujet. A proposito di questo argomento non vado oltre, Sinon, une conclusion que j'aimerais maintenant apporter, ma darò una conclusione. c'est un ministère très simple, È un ministero questo molto semplice, mais qui demande beaucoup de préparation. ma che richiede molta preparazione En Jésus-Christ, in Gesù Cristo. qui demande une connaissance de sa parole, Ci chiede la conoscenza della sua parola, qui demande une autorité dans l'esprit. richiede autorità per lo Spirito Santo. C'est vrai qu'il est écrit dans l'évangile de Marc, È vero che nel Vangelo di Marco sta scritto, au chapitre 16, al capitolo 16, celui qui croira, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru, verset 17. questi sono i segni che accompagneranno coloro che avranno creduto. En mon nom, ils chasseront les démons. Nel nome mio cacceranno i demoni. Ceux qui auront cru. Coloro che avranno creduto. Alors, en un sens, n'importe qui peut opérer
ce travail. In un certo senso chiunque può operare, fare, compiere, svolgere questo servizio. Mais peut-être faudrait-il se mettre d'accord sur ce que veut dire ceux qui auront cru. Ma forse bisognerà mettersi d'accordo su che cosa significhi coloro che hanno creduto. Je crois, Seigneur, viens en aide à mon incrédulité. E credo che dobbiamo dire, io credo Signore, ma intervieni, sovvieni alla mia incredulità. Il faudrait avoir grandi dans la foi. Bisogna crescere nella fede. Il faudrait ne pas en être au lait. Non dobbiamo essere agli elementi primari, al latte. Il faudrait déjà manger un peu de pain et si possible un peu de viande. Ma bisognerebbe nutrirsi di pane e di carne. Il faudrait donc avoir quelque sens de la responsabilité Quindi avere il senso della responsabilità dans le Seigneur. nel Signore. Et il faudrait que les frères et les sœurs vous reconnaissent l'équipement dont vous avez besoin. Ed è importante che i fratelli e le sorelle riconoscano il vostro equipaggiamento, l'equipaggiamento del quale voi avete bisogno. Alors, au terme de ces 2 jours d'enseignement, A conclusione di questi 2 giorni di insegnamento, j'ai dit dès le commencement que je voulais vous donner le goût de ces choses. ho detto all'inizio che avrei voluto darvi il gusto, la voglia di queste cose, Mais je n'ai cessé de vous dire, il faut vous y préparer. ma ho continuato a ripetervi, è importante che voi vi prepariate. Alors j'espère que ces 2 désirs qui étaient les miens, E spero che questi 2 desideri, che sono i miei desideri, vous les partagez. voi possiate condividerli. Alors à vous de discerner comment vous allez donner une suite. Quindi a voi di discernere come potrete dare continuità a quello che abbiamo detto insieme. Peut-être que dans la réunion de 6 heures, nous en reparlerons avec les responsables. Forse nella riunione delle ore 6 ne riparleremo con le persone responsabili che rimarranno. Alors je prie encore une fois avec vous maintenant Ora pregherò con voi pour que personne ne reste troublé par ce que j'ai dit, affinché nessuno sia turbato da quello che abbiamo detto. que vous ne vous retourniez pas dans votre lit ce soir en vous demandant s'il y a des démons sous Affinché vos draps, nessuno di voi si trovi questa sera nel proprio letto chiedendosi se sotto alle vostre lenzuola ci siano dei demoni. et que vous ne sortiez pas d'ici en cherchant dans vos poches s'il y a peut-être des démons E qui che sont voi présents. non usciate di qui toccandovi in tasca per vedere, sentire se avete dei demoni. Ne soyez pas comme ceux qui ont ouvert un livre de médecine et puis qui se découvrent toutes sortes de maladies. Non siate come quelli che aprono un libro di medicina e poi dopo aver letto qualcosa scoprono che hanno tutte le malattie. Vous êtes au Seigneur. Voi appartenete al Signore, Il vous garde. che il Signore vi guarda. Il prend soin de vous. Il Signore ha cura di voi. Il y a des anges qui vous accompagnent. Gli angeli vi accompagnano. Le Saint-Esprit est avec vous. Lo Spirito Santo è con noi. Peut-être avez-vous besoin de guérison. Forse avete bisogno di guarigione. Discernez-le. Cercate di discernere Partagez-le avec un frère ou une sœur aînée. e condividete le vostre cose con un fratello o una sorella più maturi. Et dites au Seigneur, si j'avais besoin en vérité d'une libération, tu m'en donneras la conviction. E dite al Signore, Signore, se ho bisogno di una liberazione, dammi la convinzione che questo debba essere. Mais je reste dans ta paix. Ma io voglio rimanere in pace con te. Oui, c'est bien cela, Seigneur, que j'aimerais t'apporter maintenant en communion avec tous mes frères. Signore, è proprio questo che noi vogliamo dirti in comunione con tutti i fratelli. Merci d'avoir pu partager avec eux ce que nous enseigne ta parole. Grazie per aver potuto condividere con i miei fratelli e sorelle quel che insegna la tua parola. J'aimerais, Seigneur, que dans ta grâce, tu donnes à quelques-uns ou quelques-unes parmi nous ce sens du ministère. Signore, vorrei che tu dessi a qualcuno
dei nostri fratelli e sorelle il senso di questo ministero. La moisson est grande. La messa è grande Tu as dit toi-même de prier e tu ci hai detto di pregare pour que tu envoies des ouvriers dans ta moisson. perché tu possa mandare degli operai nella messe. Je te le demande, Signore, te lo chiedo, avec eux, te lo chiedo con loro, comme eux. come loro. Nous te prions ensemble. Insieme ti preghiamo. Envoie des ouvriers, Manda degli operai mais donne-leur d'être des ouvriers préparés, qualifiés. fa sì che possano essere degli operai preparati, qualificati. Et je te prie pour l'unité des chrétiens. E ti prego per l'unità dei cristiani, Pour que dans leur unité, ils découvrent leurs dons mutuels. che nell'unità possano scoprire i loro doni reciproci. Qu'ainsi, Seigneur, ton Église travaille et grandisse. E che così la tua Chiesa, Signore, possa lavorare e crescere. Et qu'elle accomplisse ta volonté de libération de tous les hommes. E che possa compiere la tua volontà di liberazione per tutti gli uomini. Au nom du Christ. Nel nome di Cristo. Amen. Amen. Couds-toi un peu. Scuotiti, On dit ça parfois à des dépressifs. si dice questo qualche volta della gente depressa. Il y a des gens dépressifs. C'è della gente depressa, Ils doutent d'eux-mêmes. che dubita di se stessa, Ils doutent de la vie. che dubita della vita, Ils doutent de Dieu. che dubita di Dio. Alors on leur dit, E le si dice, mais enfin Jésus, tu as le modèle. ma in fondo ce l'hai lì il modello, Gesù. Essaye. Prova, Secoue-toi. scuotiti, Abandonne tes idées. lascia perdere le tue idee. Jésus, c'est le modèle. È Gesù il modello. Vous savez que le diable est dit dans la Bible un accusateur. Sapete che il diavolo è chiamato nella Bibbia un accusatore. Il est l'accusateur des frères. E lui è l'accusatore dei fratelli. Il est celui qui, devant le trône de Dieu, nous accuse. È colui che davanti al trono di Dio ci accusa. Ça, c'est sa troisième stratégie. La sua terza strategia è proprio questa. Et il use beaucoup de Jésus modèle pour nous accuser. E usa molto questa idea di Gesù modello per accusarci. Et cette accusation, elle prend beaucoup de formes. È un'accusa che prende forme diverse. Jésus lui-même, Gesù stesso, sa parole lorsqu'on la lit, la sua parola quando la si legge, et puis il y a les prédicateurs dont je suis. e anche i predicatori, io sono uno di quelli. Et puis les prédicateurs, ils sont très nombreux. Ce ne sono tanti di predicatori. Depuis tout gosse, moi j'ai eu comme prédicateur mon papa et ma maman. Io per esempio già da quando ero ragazzino ho avuto subito mio padre e mia madre che già mi facevano da predicatori. Tu dois, il faut, tu dois, il Devi, faut. bisogna. Et puis on a les instituteurs. E poi abbiamo dei maestri. Puis après il y a le patron. E poi c'è il superiore nel lavoro. Puis après il y a le mari. E il marito. Puis après c'est les enfants. E poi sono i ragazzi, i nostri figli. Vous ne trouvez pas qu'il fait beaucoup souffrir les gens, Non trovate che fanno soffrire molto la gente? le Satan? È Satana. Parce que pourquoi Dieu nous a-t-il donné la parole? Perché Dio ci ha dato la parola? Oui, c'est un miroir, Certo, è come uno specchio, c'est une vérité. è una verità. Mais dans le miroir, je vois ce que je ne suis pas. Ma nello specchio vedo quello che non sono? Je vois que j'ai peut-être un œil un peu différent de l'autre. E vedo, mi accorgo forse di avere un occhio un po' diverso dall'altro. J'apprends à me connaître avec toutes mes imperfections. E imparo a riconoscere tutte le mie imperfezioni. Et devant Jésus,
E davanti a Gesù c'est encore plus grave. è ancora più grave, Parce que là, je vois le modèle. perché là mi è dipinto chiaramente l'uomo modello, Oui, mais il n'est jamais dit dans l'Écriture però non è mai detto nella scrittura que nous soyons capables che noi possiamo essere capaci de pratiquer par nous-mêmes la parole de Dieu. di praticare da noi stessi, di mettere in pratica da noi stessi la parola di Dio. C'est pour ça qu'il est dit il faut naître de nouveau. Ecco perché ci è annunziato che dobbiamo nascere di nuovo. Naître de nouveau. Nascere di nuovo. Recevoir une autre vie, Ricevere una vita nuova, une autre intelligence, un'altra intelligenza, un autre cœur, un altro cuore, une autre personnalité, un'altra personalità, une personnalité régénérée. una personalità rigenerata. Et ça, c'est la stratégie satanique. E questa è proprio la strategia satanica, Et elle agit beaucoup dans beaucoup d'églises. che agisce molto, anche in molte chiese. On met les gens devant la loi. Si mette la gente davanti alla legge, alle esigenze della legge. On met souvent les gens devant la grâce. Si mette spesso la gente davanti alla grazia. Mais comment s'accorde la loi et la grâce? Ma dove si trova l'accordo fra la legge e la grazia? Comment s'accordent les exigences de Dieu dans la vie de l'esprit? Come si armonizzano le esigenze di Dio nella vita dello spirito? Alors c'est sur ce plan-là que, je crois, l'ennemi profondément à l'œuvre. È proprio su questo piano che io credo che il nemico sia nel profondo all'opera. C'est pas pour rien qu'on a une religion des mérites. Non è invano che esiste una religione dei meriti. Des mérites. Dei meriti, sì. Il n'y a pas que les catholiques qui en ont une. E non pensate che siano soltanto i cattolici a avere questa religione dei meriti. Il y a beaucoup d'évangéliques Ci sono anche molti evangelici qui ont beaucoup de mérites. che si sentono con molti meriti. Oh, je suis tranquille, j'ai fait ma prière ce matin. Ah, sono a posto, ho fatto la mia preghiera stamani. Je suis tranquille, j'ai lu ma Bible ce matin. Sono a posto, ho letto il mio passo biblico stamattina. Je suis tranquille, je suis bien avec le pasteur. Sono tranquillo, sono in ottimi rapporti col mio pastore. Je suis tranquille, j'ai donné de mon bien. Sono tranquillo, ho dato un'offerta generosa. On ressemble petit à petit à Jésus-Christ. E così si pensa di poter venire a somigliare a poco a Gesù Cristo. Croyez-vous que c'est comme ça qu'on y arrive? Ma voi pensate che sia questa la strada giusta per arrivarci? Est-ce qu'il n'y a pas beaucoup de gens qui, avec tout ça, restent dépressifs? Non ci sono forse molte persone che in tutto questo modo restano dei depressi? Ils font leur prière. Fanno la loro preghiera Ils s'attendent à Jésus-Christ. e si affidano a Cristo Ils ont l'impression que tout est en ordre e hanno l'impressione che tutto sia a posto par rapport à Jésus-Christ. riguardo a Gesù, Mais ils restent dans la dépression. però restano nella loro depressione. Qu'est-ce qui manque? Cosa manca? Ah, c'est une très grave question, È una domanda molto grave, dans le détail de laquelle je ne peux pas entrer maintenant. nel dettaglio di questa domanda non posso entrare adesso, Mais si je vous cite cette stratégie satanique, ma se vi cito questa strategia satanica, c'est que effectivement, elle est beaucoup à l'œuvre aujourd'hui. è perché in effetti è molto all'opera oggi. Qui, parmi les chrétiens, pourrait dire avec l'apôtre Paul, je me réjouis d'être dans l'épreuve? Chi per esempio fra i cristiani oggi potrebbe dire, come diceva l'Apostolo Paolo, io mi rallegro di essere nelle prove? Ça devrait nous faire réfléchir.
questo ci fa riflettere. Parce que je crois que la stratégie satanique à l'égard du monde, mais de l'Église, Perché io credo che questa strategia di Satana riguardo al mondo e alle chiese, c'est qu'on ne devrait plus souffrir. Oui. è che non si dovrebbe più soffrire, Que Dieu devrait absolument nous épargner. che il Dio dovrebbe assolutamente risparmiarci dalla sofferenza. Jésus modèle. Gesù modello, Moi, je veux bien qu'on dise Jésus modèle. mi piace che si dica Gesù come modello, Mais lui, il a souffert. però lui ha sofferto Et il a appris l'obéissance e ha anche imparato l'ubbidienza au travers de ce qu'il a souffert. dalle cose che soffrì. Il n'a jamais souffert à cause du péché. Non ha mai sofferto per il peccato, a causa del peccato. Jamais à cause... Diciamo per le conseguenze del suo peccato. Jamais. Mai questo. Mais il a été très attaqué par Satan. Ma è stato tremendamente attaccato da Satana Dès sa naissance. fin dalla sua nascita. Dès sa naissance. Fino dalla sua nascita. Et à peine était-il né qu'il y avait des centaines de bébés qui ont eu à souffrir à cause de Satan. E era appena nato che tanti infanti, tanti piccoli bambini hanno dovuto soffrire per la cattiveria ispirata da Satana. Parce qu'il y a eu des centaines de bébés tués à cause de Jésus, Centinaia di bambini sono stati uccisi a causa di Gesù, attaqués par Satan. attaccati da Satana. Et vous savez comment toute sa vie, Jésus a été attaqué par l'ennemi. E voi ben sapete che in tutta la sua vita Gesù è stato attaccato continuamente dal nemico. Mais il a toujours résisté, Ha sempre resistito, toujours. sempre. Il est resté en paix. È rimasto in pace. Oh, ça n'a pas été toujours facile. Non è certo stato sempre facile. Vous vous souvenez de Gethsemane? Vi ricordate del Getsemani? Il a cherché la volonté de Dieu. Ha cercato la volontà di Dio. Si c'était possible, Seigneur, Se era possibile, o Padre, que cette coupe passe loin de moi, diceva, se è possibile che questa coppa passi, questo calice passi lontano da me, mais que ta volonté soit faite. però che la tua volontà sia fatta. Il a triomphé. Ha trionfato. Ce n'est jamais autre chose alors que le Jésus modèle qui nous est ainsi présenté. Non è dunque mai un'altra cosa che Gesù come modello che ci viene presentata. Mais quel modèle avons-nous de Jésus-Christ? Ma qual è il modello che noi abbiamo di Gesù Cristo? Un modèle qui nous accuse, Un modello che ci accusa? c'est ce que fait Satan. È quello che Satana fa. Ou bien si nous avons le Jésus modèle qui nous rend vainqueurs. O abbiamo piuttosto davanti a noi il Gesù modello, ma il Gesù che ci rende vincitori su Satana. Parce que c'est cette victoire-là que Dieu veut nous donner. Questa è la vittoria che Dio ci vuol dare. Je me pose une question, je me tourne vers mon frère. Mi pongo una domanda, mi rivolgo al fratello. Normalement, nous terminons à quelle heure? A che ora dovremmo terminare? Ce matin. Dans 5 minutes. Ancora 6 minuti. Encore 5 minutes. Bien. Alors, j'aimerais prendre le 4e aspect. Allora posso toccare il quarto aspetto di questa strategia di Satana. Et ce 4e aspect, c'est le Jésus fondateur de religion. Il Gesù come fondatore di religioni. Vous croyez que nous serions à nous battre comme nous le faisons avec les Mahométans? Pensate che dovremmo lottare contro i musulmani, come ci capita di fare?
si Satan n'avait pas fait de Jésus un fondateur de religion. Se Satana non avesse presentato Gesù come un fondatore di religione. Alors je ne veux pas beaucoup insister sur cet aspect, Non voglio insistere molto su questo aspetto, mais si vous y réfléchissez, ma se ci riflettete sopra, est-ce qu'on pourrait encore dire si potrebbe dire ancora que Mahomet est le successeur de Jésus? che Maometto è successore di Gesù in un certo senso, Comme on le dit? come lo si sente dire? Dans le choix que nous devons faire, Nella scelta che siamo chiamati a fare, savoir qui l'on sert, qui l'on aime, sapere chi si serve, chi si ama. Jésus n'est pas un homme fondateur de religion. Gesù non è un grand'uomo fondatore di una religione, Il est Dieu parmi les hommes. è piuttosto Dio in mezzo agli uomini. Il est Dieu incarné parmi les hommes. Dio incarnato negli uomini, nell'umanità. Il s'est fait homme pour rencontrer les hommes. Si è fatto uomo per incontrare gli uomini. Je ne sais pas parler avec une fourmi, ni avec une abeille, ni avec un lézard. Non ha parlato con una formica, con un'ape o con una lucertola.